Amiche, amici di Erosio e quant'altri sono in ascolto. Prima di recitare questa poesia c'è una piccola espressione in latino. In igne, nel fuoco, nitet, luccica come la neve al sole, veritas, la verità. E siccome il latino è conciso, mi è venuta una poesia concisa al modo di Ungaretti, quindi anche la recitazione sarà Ungarettiana. Nel fuoco. In igne nitet veritas. Nel fuoco si fa luce la verità, soffrendo sanela alla felicità. Ma di vero, forse, altro non c'è che la nostra caduca mortalità. Nel fuoco tutto si riduce a cenere. Spento quel fuoco rimangon solo tenebre. Ma pur dalla polvere, dalla nuda terra, a volte spunta un fiore. Nel tempo breve della frale vita, a volte insorge prepotente amore.